Dio è eterno, è inconsumabile, onnipotente e multiforme, e noi, parte di Dio, siamo la stessa cosa che Dio. Ma finché durerà questa espressione divina che è la nostra esistenza terrena, nulla comprenderemo delle cose meravigliose che ci stanno intorno e che ignoriamo di possedere. Se raccolgo l'espressione della luce e le melodie di tutto il creato, io mi sento allora figlio di Dio e cammino felice. Pregare è annullarsi per ritrovarsi in Dio. Non dimenticare che gli istinti e l'intelligenza hanno sede nel tuo cervello, mentre che l'anima tua, invece, risiede nell'infinito, dove la perfezione esiste, perché l'infinito è Dio. L'infinito è composto di universi che si sollecitano. L'eternità è l'infinito nel finito. Dio è l'invisibile evidente, è là dove tutto finisce e egli comincia. L'assoluto poggia sui pilastri granitici dell'infinito e del sublime, e nessuna cosa risorge che non sia passata attraverso questo ponte. La religione di ognuno è dovuta molto di più a un incidente di nascita che a una questione di scelta personale. E la stessa cosa succede con la nazionalità. Bisognerebbe inculcare amore e rispetto per i nostri fratelli di razza e religioni diverse, già dalla prima infanzia. Mi sembra più nel giusto il filosofo pagano che diceva: per vedere Dio è necessario